Cazzo è che è Serio? Forca figa, terra Non era due il nero, fate il giro di là Cata, cata, cata Punta nella non vieni Sì, stanno arrivando Qui? Sì, sì Arrivano, arrivano Nuovo questo, eh Un sandrin Oh, è nuova questa Mi fa il numero Mi fa il numero Mi fa il numero Davide, basta Vai, vai, vai Vai, vai Bello questa Bella, bella Si taglia uno Povera Oh, non puoi maltrattare così la gas gas però Non puoi Che continuo a te lo faccio?